Il mio principe è l'unico e solo grande capitano Mi fa il video per fuori, continua così, senza toccare niente L'unico, è lui, ce l'ho qua, attaccata dalla barca mia Sono tre anni che l'aspetto, guarda dove la sono inventata Grande, che co, grazie Ma raga, fate i bagaggelati, questo mi ha fatto venire a me per caccio Io lo amo A posto, vieni, a posto A posto, a posto, è stato per farmi la stessa Un posto Ah, io 50 mi hanno dato Che io gli doi 50 euro e io gli do il resto A voi Oh, sai quanto è la musica di più?